I migliori anni della nostra vita, stringimi forte che nessuna notte è infinita. I migliori anni della nostra vita, la nostra vita. Amici buongiorno, buon lunedì, la Pasquetta, dopo la Pasqua arriva la Pasquetta come dopo Luca arriva la novella. Esatto, stessa cosa, hai magnato cara mia novella in questi giorni, altro che la dieta, non ti lamentare. No, io guarda sono l'unica che non mi lamento, sei tu che ti lamenti. E' vero, hai ragione, ma è che manca un po' l'abbuffamento giornaliero. Sì, mancano tante cose, ma dai comunque andiamo avanti. Lasciamo stare perché dopo vedete, dopo novella va a trafugare, a scavare. No, no, io parlo di cibo. Ah, mi ero già spaventato, mi erano già veduti i caldoni, i caldoni. Allora, naturalmente buon lunedì, ancora tanti auguri a tutti voi, a tutte le vostre famiglie. Lo sapete che lunedì, prima di partire con la musica, perché questo è il lunedì che ci porta alla settimana dedicata al grande Omar Codazzi. Ricordatevi, è ore 21, sabato, sabato 10, arriva sul palco di Musica La Nostra Vita, Omar Codazzi. E sarà una grande serata, ma sarà un grande sabato della grande musica di Teleromagna. Grazie perché sabato eravate tantissimi. Anche sui social vi siete scatenati. Grazie di cuore a parte mia, di novella, a tutto lo staff di Teleromagna, di Orogel. È una grande soddisfazione per noi. Comunque basta lodarsi, giusto? Comunque ho notato, hai visto, che il nostro Renato Guidi, che ringraziamo il boss della, come si può dire, della pubblicità di Teleromagna, PubliSole, ha dato la camicina anche a lei. Così, adesso abbiamo la camicia tutte e due uguali, siamo sponsorizzati uguali. No, no, sono contento, stiamo bene. Non possiamo perdere tempo. Oggi è grande musica. Omar Codazzi, la prima canzone per aprire questo lunedì di Pasqua, Una strada. E si ricordi, c'è una strada solo, ma tra poco. Quanti ricordi, maestro, quanti ricordi. Andavo in bicicletta, ogni mattina a lavorare, E dopo il ponticello, mi trovavo a rallentare. La scusa era banale, per parlare oltre la siepe, Il mio timido saluto avrebbe rotto quella quiete. Ma come avrei voluto, puoi fermarmi e rimanere, Trovarmi con le sole e poi vedere. Ma so che non lo feci mai, e nemmeno me lo chiese, E caddero così le mie pretese. Una strada, un cortile, Un amore che nel mio cuore mai scorderò. Una donna, il suo sorriso, Una strada che portava in paradiso. Ormai da molto tempo è cambiato tutto qui, E lei son tanti anni che non abita più lì. Ora anche il ponticello, come allora non c'è più, Lui fu dimenticato, E una notte crollo giù. Ma quello che rimane, Dentro qui al cuore mio, Ancora lo so bene sempre io. La corsa in bicicletta, Per andare a lavorare, La scusa per poterla salutare. Una strada, Un cortile, Un amore che nel mio cuore mai scorderò. Una donna, Una donna, Il suo sorriso, Una strada che portava in paradiso. Una strada, Un cortile, Una donna, Il suo sorriso, Una strada che portava in paradiso. Una donna, Il suo sorriso, Una strada che portava in paradiso. Un cortile, Un cortile, Un cortile, Una strada che portava in paradiso. questa musica alla nostra vita veramente una bella avventura e grandi artisti ci stiamo divertendo abbiamo il piacere di canticchiare con loro, delle volte bene delle volte meno bene perché comunque mica sempre sia perfetti quando è live è live poi un giorno puoi stare bene poi diciamo la verità dopo un anno di fermo esatto, si fa fatica a carburare si fa fatica ragazzi a carburare comunque è un bel progetto e soprattutto è un bel progetto perché grazie a voi che ci seguite con tanto affetto da una strada Navella a una catena me l'hai messa 32 anni fa questa catena e adesso me lo ricorda e ce lo ricorda a tutti quanti Omar Codazzi Mondo Giovane negozio abbigliamento uomo e donna nella Repubblica di San Marino Sara, la titolare ogni anno sceglie con cura i modelli più belli della stagione a iniziare da quelli casual da giorno per chiudere con quelli eleganti di alta sartoria italiana adatti per le vostre grandi occasioni basta gamma di taglie che arrivano alla 60 per l'uomo e alla 54 per la donna la moda prende forma in un'alternanza di stili e tendenze e da Mondo Giovane sarete accolti con cortesia e professionalità nella scelta dei capi più adatti a ognuno di voi ogni giorno Mondo Giovane si impegna a offrire sempre più qualità e attenzione al cliente strada Villa di Sopra 9B Borgo Maggiore e Repubblica di San Marino Can't Stop e tu che te ne vai per ritornare da lui domani ci sentiamo vorrei abbracciarti ancora per dirti che ti amo ma lo vedo nei tuoi occhi che per me tu non ci sei più e mi resta il silenzio per pensarti ore intere a convincermi ancora che per stare con te va la pena soffrire i minuti qui solo che mi pesano ore mentre intorno ogni cosa che urla continua a parlarmi di te soltanto di te che tormento questo amore che mi sta strappando il cuore che mi brucia come un fuoco e tu prendi come un gioco ai che pena che dolore prima giù poi su a volare questo amore è una catena che mi lega stretto a te che tormento questo amore che mi sta strappando il cuore che mi sta strappando il cuore che mi brucia come un fuoco e tu prendi come un gioco ai che pena che dolore prima giù poi su a volare questo amore è una catena che mi lega stretto a te che mi rasta il silenzio per pensarti ore intere a convincermi ancora che per stare con te va la pena soffrire i minuti qui solo che mi pesano ore mentre intorno ogni cosa che urla continua a parlarmi di te soltanto di te che tormento questo amore che mi sta strappando il cuore che mi brucia come un fuoco e tu prendi come un gioco ai che pena che dolore prima giù poi su a volare questo amore è una catena che mi lega stretto a te che tormento questo amore che mi sta strappando il cuore che mi brucia come un fuoco e tu prendi come un gioco ai che pena che dolore prima giù poi su a volare questo amore è una catena che mi lega stretto a te questo amore è una catena che mi lega stretto a te e questo era questo grande successo una catena dalla grande voce di Omar Codazzi allora amici avete capito sabato sera arriverà sul palco di musica la nostra vita al grande Omar dove ci faremo raccontare tutta la sua cavalcata di questo grande successo canteremo tutti quanti insieme e questa è una cosa vero novella che a noi piace confrontarci con questi grandi colleghi allora siamo arrivati per questo lunedì di Pasqua alla fine della nostra pillolina ancora tanti auguri a tutti quanti voi a tutti i nostri amici vero novi sì tantissimi auguri che ci hanno messaggiato in questo noi ci siamo sentiti li ringraziamo per il grande effetto ancora tanti auguri a videoproduzioni maltoni a Renato a tutta la sua famiglia a tutti i suoi bimbi basta bimbi Renato due basta parola chiusa a tutta la famiglia di Teleromagna a tutta la famiglia di Orogel noi ci vediamo domani lo sapete tredici tredici e un po' ritorniamo noi con le nostre pilloline ma soprattutto con questa settimana dedicata a Omar Codazzi Noella buona giornata buona giornata anche a te buona giornata anche da tutti i nostri ragazzuoli che sono là che fremono perché vogliono tornare a fare musica ma ci torneremo presto amici buona giornata Novalis la passione il vero motore del nostro lavoro tu passi e te ne vai neanche uno sguardo e via sei neve eterna che cade fredda qui addosso pelle d'avorio tu mistero e poesia neanche so chi sei ma per te sto morendo io resto solo qui forse forse invisibile hai tuoi occhi che mi fanno male non voglio illudermi ma credo che anche tu hai in fondo un po' di cuore forse addirittura amore io non ho parole per raggiungerti non ho mani per accarezzarti perché stella lontana sei io vorrei scaldarti forte l'anima vorrei essere nei tuoi pensieri ma tu acchi di ghiaccio vai via tu non ti accorgi mai di chi c'è intorno a te diamante puro sei che si infrange sul cuore luce d'inverno tu inarrivabile inseguo la tua sci ma per te non esisto io resto solo qui forse invisibile hai tuoi occhi che mi fanno male non voglio illudermi ma credo che anche tu hai in fondo un po' di cuore forse addirittura amore io non ho parole per raggiungerti non ho mani per accarezzarti perché stella lontana sei io vorrei scaldarti forte l'anima vorrei essere nei tuoi pensieri ma tu occhi di ghiaccio vai via occhi di ghiaccio sei mia occhi di ghiaccio tu sei ma tu ma tu ma tu ma tu ma tu Grazie a tutti